Buon pomeriggio a tutte e a tutti, eccoci con un nuovo appuntamento di Clip. Questa volta siamo super tempestivi perché parliamo di contratto a termine proprio nei giorni di grandi novità. Mi fa piacere avere come ospiti l'unità padovana con la professoressa Pasqualetto e i di lei ospiti, professoressa Roberta Nunini e il professor Roberto Romei, introduce il professor Boscati. Grazie, buon pomeriggio a tutte e a tutti. Come ha appena ricordato la collega Zilli, questo pomeriggio siamo ospiti dell'Università di Padova, la professoressa Pasqualetto ci sta raggiungendo e abbiamo come illustri relatori il professore Nunin dell'Università di Trieste e il professore Roberto Romei dell'Università di Roma 3, che ci parleranno del contratto a termine su cui recentemente è intervenuto il legislatore col decreto legge salva infrazioni convertito in legge pubblicata in Gazzetta Ufficiale il 14 di novembre, in cui insomma alla luce di quelle che erano alcune indicazioni unitarie, certamente diciamo, l'indicazione della Commissione che a Corte di Giustizia era intervenuta ha ridefinito quello che l'aspetto dell'apparato sanzionatorio. La giornata di oggi non è dedicata in via specifica al tema dell'apparato sanzionatorio perché ci sarà diciamo, un intervento appositamente riferito a questo ovviamente qualche riferimento credo che sarà in qualche misura inevitabile la collega Nunin dipingerà quello che lo scenario era unitario, indicando quelle che sono le coordinate, i profili, gli aspetti di maggior rilievo relativi al contratto a termine e il professore invece Roberto Romei tratterà le questioni più rilevanti riferite all'ordinamento interno in una prospettiva che abbraccia non soltanto il pubblico impiego privatizzato in senso stretto, ma anche quello che in qualche misura è pubblico allargato, perché ci sono specificità e profili di interesse in relazione anche a questo profilo. Io mi fermo immediatamente, ringrazio l'unità padovana, il professor Pasqualetto, ringrazio i due ospiti, la professoressa Sanunin e il professore Romei, e cedo immediatamente alla collega Nunin per iniziare la prima parte, diciamo, lo scenario unitario, dopodiché passerà la parola al professor Romei, sto facendo un po' regista, e poi io alla fine insomma, dirò qualche cosa, nel contempo confidiamo arrivi anche la professoressa Pasqualetto per insomma, darci il suo contributo. Grazie. Prego Roberto. Bene, buon pomeriggio a tutti e a tutti. Un ringraziamento ai colleghi ed amici Anna Zilli e Alessandro Boscati per questo invito veramente gradito a partecipare a questi seminari e ovviamente alla collega Pasqualetto che mi ha voluta coinvolgere nello specifico. E come è stato detto, a me è stato affidato il compito di inquadrare un po' quella che è la cornice euro-unitaria in materia di rapporto di lavoro a termine. Si tratta di una cornice regolativa estremamente importante perché, come diremo e come forse anche molti di voi sanno, l'intervento del giudice europeo della Corte di Giustizia in materia di lavoro a termine è stato particolarmente pregnante, lo ricordava il professore Boscati poc'anzi, e questi interventi hanno inciso non poco, hanno determinato anche delle scelte regolative da parte del nostro legislatore, non sempre tra l'altro totalmente felici o che hanno portato a una risoluzione della questione. E inoltre sono proprio le norme europee che hanno poi avuto un impatto importante, in particolare nel lavoro a termine in ambito pubblico, perché proprio il tema del lavoro a tempo determinato come regolato in Italia nell'ambito del pubblico impiego è stato oggetto più volte di interventi anche di censure da parte della Corte di Giustizia, ricordiamo solo il notissimo caso Mascolo su cui pure spenderò qualche parola. Allora vi dicevo, questa cornice importante ha il suo perno in una direttiva adottata oltre 20 anni fa, perché in materia di lavoro a termine il testo normativo europeo di riferimento è la direttiva numero 70 del 1999. Questa direttiva segue di poco un analogo intervento in materia di part-time che data
1997 e sarà poi seguita dagli interventi sulla somministrazione di manodopera. Ma la peculiarità tanto della direttiva sul part-time quanto di quella del lavoro a termine di cui oggi ci occupiamo è che questa direttiva, quella sul lavoro a termine, come avviene per quella sul part-time, è un prodotto direttamente ricollegabile alla contrattazione collettiva europea. Quindi questa direttiva è stato il frutto a monte di un processo di negoziazione collettiva tra le parti sociali europee, quindi la Confederazione Europea dei Sindacati da un lato e dall'altro lato UNICE, che oggi si chiama Business Europe ed è l'Unione delle Confindustrie Europee, il Centro Europeo dell'Impresa Pubblica, che sono andati a negoziare appunto un accordo quadro nella luce, nella cornice delle disposizioni sul dialogo sociale europeo di cui gli articoli 154 e 155 del trattato, e che poi, una volta negoziato questo accordo quadro europeo, come pure il trattato prevede, ne hanno chiesto l'attuazione secondo la modalità cosiddetta forte, quella che si attua tramite una richiesta alle istituzioni europee. Si chiede alla Commissione, che chiede al Consiglio di varare una direttiva all'interno della quale viene allegato l'accordo concluso dalle parti sociali. Quindi possiamo dire certamente che le norme europee che si occupano di lavoro a tempo determinato sono norme che prima di tutto hanno questa matrice negoziale, quindi sono uno dei prodotti, non sono moltissimi, ma sicuramente sono stati importanti, anche guardati dall'angolo visuale del nostro ordinamento, di questa attività negoziale delle parti sociali europee, che ha iniziato ad esplicarsi progressivamente a far tempo dal protocollo sociale di Maastricht, che per primo ha definito le regole sulla negoziazione collettiva europea, regole che poi sono state integrate all'interno del trattato con il Trattato di Amsterdam, e poi successivamente appunto le ritroviamo all'interno del trattato anche dopo le modifiche al trattato sul funzionamento dell'Unione Europea approntate con il Trattato di Lisbona. Vi dicevo, le norme di riferimento sono gli articoli 154 e 155 del TFUE. Cosa prevede questo accordo quadro, appunto, che è stato allegato all'interno della direttiva? Beh, innanzitutto si tratta di un testo normativo piuttosto compatto, perché si propone, l'accordo quadro si compone, scusatemi, di un preambolo, quindi il preambolo contiene una lista di considerazioni generali, ma come dirò sono state importanti anche dal punto di vista poi dell'interpretazione del testo successivo, e di 8 clausole che hanno un contenuto prescrittivo, tra le quali in particolare, lo vedremo, le 2 clausole centrali anche che tanto contenzioso hanno generato sono la clausola 4 e la clausola 5, che si occupano dei divieti di discriminazione nei confronti dei lavoratori a tempo determinato, e si occupano anche della cosiddetta prevenzione e contrasto degli abusi legati alla successione nel tempo di contratti a tempo determinato. Quindi un testo che ha una struttura anche, possiamo dire, compatta, contenuta, ma che ha all'interno delle disposizioni di grande importanza che poi hanno inciso anche sull'assetto regolativo di tanti paesi. Vi dicevo che innanzitutto nell'accordo europeo, che è stato appunto allegato alla direttiva numero 70 del 99, che poneva ai Paesi membri un obiettivo di traduzione nell'ordinamento interno, laddove queste norme non fossero già presenti, entro 2 anni, come avviene solitamente per le direttive. All'interno del preambolo a questa direttiva noi abbiamo una serie di paragrafi che affermano dei principi generali in materia di lavoro a termine. Ad esempio, uno di questi principi afferma il primato dei contratti di lavoro a tempo indeterminato come forma comune dei rapporti di lavoro. Quindi sottolineano un carattere particolare, straordinario del lavoro a termine, quando la regola deve invece intendersi il lavoro a tempo indeterminato. Sappiamo che il rapporto tra regola generale ed eccezione, passatemi il termine, nel corso del tempo ha visto anche dei
progressivi cambiamenti dell'equilibrio, con l'allargamento molto importante a quale abbiamo assistito negli ultimi 30 anni degli spazi, no, di espansione appunto del lavoro a tempo determinato. Però all'interno della direttiva si afferma comunque, si ribadisce questa centralità del rapporto di lavoro a tempo indeterminato, che anche il nostro ordinamento poi peraltro, no, ha ripreso ed affermato nella normativa interna di attuazione, sulla quale però io in questa sede non mi soffermo. Questa regola poi emerge anche da altre clausole generali. Un'altra clausola generale che volevo sottolinearvi all'interno del preambolo alla direttiva è quella contenuta nel paragrafo 3, che sottolinea la necessità di tener conto di alcune realtà specifiche che troviamo nelle situazioni, no, nelle regolamentazioni nazionali. Ad esempio, alcune regolamentazioni specifiche riguardano il lavoro stagionale, e rispetto a quest'ambito lavorativo si dice si possono porre delle esigenze di adeguare a tali realtà specifiche che conoscono una regolamentazione ad hoc anche le clausole dell'accordo quadro, subspecie però di quelle che definiscono i principi generali. Altra regola da ricordare sarebbe ultronio, e mi perdonino i colleghi accademici se sono presenti, ma è sempre bene ricordarla, è che il paragrafo 5 del preambolo sottolinea come la normativa si rivolga alla regolamentazione delle condizioni di lavoro e lascia da parte tutte le questioni relative ai sistemi di sicurezza sociale che rimangano di competenza dei Paesi membri, perché sapete che per la sicurezza sociale il diritto euro-unitario non si muove in termini di armonizzazione normativa, come fa questa direttiva sul lavoro a termine, ma si muove secondo il diverso principio del coordinamento tra diversi sistemi di sicurezza sociale che rimangono, no? Possono mantenere degli elementi di diversità, ma vengono semplicemente coordinati. Nella clausola iniziale poi del preambolo vengono esplicitati gli obiettivi di questo intervento europeo. È stato un intervento europeo, insomma, per il quale le parti sociali si sono spese abbastanza. D'altra parte in quel momento storico, se non fossero intervenute le parti sociali, le Confindustrie europee sapevano benissimo che ci sarebbero potuto essere i numeri per la Commissione per procedere direttamente ad una regolamentazione, quindi si è preferito anche da parte loro la via negoziale. All'interno del preambolo, vi dicevo, quindi vengono individuati degli obiettivi. E quali sono? Da un lato l'affermazione del principio di non discriminazione rispetto ai lavoratori a termine. Si dice per i lavoratori a termine bisogna garantire una qualità del lavoro che passa anche attraverso il principio di non discriminazione. L'altro profilo, che pure ci interessa e molto in questa sede, è la volontà di costituire un quadro per la prevenzione degli abusi che possono derivare dall'utilizzo in successione di contratti o di rapporti di lavoro a tempo determinato. E questo era proprio il punto cruciale della questione, perché abusi di questo tipo legati a una successione, passatemi il termine, a catenaccio di contratti di lavoro a termine con lo stesso dipendente, era proprio quello a cui si assisteva non solo nella nostra realtà, ma anche in quella di diversi paesi europei. Detto questo, andiamo subito a vedere i profili più rilevanti di questo apparato normativo che, sottolineo, si applica tanto ai dipendenti privati quanto ai dipendenti pubblici, e proprio sull'applicabilità ai lavoratori pubblici si è giocata una grande partita, perché in prima battuta i datori di lavoro pubblici si ritenevano in qualche modo protetti dall'applicazione di questa normativa alla luce del vincolo del concorso pubblico, cioè si diceva nel lavoro pubblico le regole di reclutamento sono diverse dal lavoro privato, il vincolo del concorso pubblico per l'accesso al lavoro legittima situazioni diverse, quindi anche un eventuale abuso del datore di lavoro pubblico nell'utilizzo dei contratti a tempo determinato deve essere valutato diversamente e comunque mai può comportare una conversione del rapporto, no? Su questi profili vedrete che tornerà anche il collega Romei.
E quindi entrando nello specifico, il primo problema che ci si pone dalla lettura appunto della direttiva, dell'accordo quadro contenuto nella direttiva è: ma chi si applicano queste norme? La clausola 2 dell'accordo quadro ci dice che il campo di applicazione delle norme europee comprende i lavoratori a tempo determinato con un contratto di lavoro o un rapporto di lavoro disciplinato dalla legge, dai contratti collettivi o dalle prassi in vigore in ciascuno Stato membro. Come vedete, non c'è una nozione uniforme di contratto di lavoro a termine e tra l'altro, come vedremo tra un istante, la direttiva, l'accordo quadro contenuto nella direttiva, non si occupa di tutti i contratti a termine e di tutti i profili che riguardano il contratto a termine, ma come dicevo all'inizio, si occupa solo di alcuni profili particolari, che sono il divieto di discriminazione in generale nei confronti dei lavoratori a termine, il divieto di abusi, quindi di un utilizzo abusivo del contratto a termine, in particolare in relazione alla successione di contratti a termine nel tempo, e poi di alcuni diritti legati all'informazione dei lavoratori, dei quali ci occuperemo, no, alla fine della mia esposizione. Quindi, innanzitutto, nella direttiva noi non troviamo una nozione, una definizione generale di contratto o rapporto di lavoro a termine, perché questa nozione è rimessa alla discrezionalità degli Stati membri. Tuttavia, si specifica che questa discrezionalità, e l'ha ripetuto più volte anche la Corte di Giustizia in numerose pronunce interpretative, non può spingersi fino al punto di pregiudicare la realizzazione degli obiettivi di tutela, il contrasto alle discriminazioni, il contrasto agli abusi nella successione dei contratti, previsti appunto dalla direttiva europea. Quindi, cosa costituisce contratto o rapporto di lavoro a termine secondo le legislazioni o le prassi nazionali non può spingersi al punto di negare, di escludere arbitrariamente delle categorie di persone dal beneficio di questa tutela. E qui abbiamo avuto delle decisioni interessanti in materia che hanno iniziato a specificare la nozione anche con alcune esclusioni. Ricordo ad esempio un caso risalente nel 2012, il caso Sibilio, in cui la Corte di Giustizia europea ha escluso che rientrasse nell'ambito di applicazione di questo accordo quadro la posizione dei cosiddetti lavoratori socialmente utili di pubblica utilità, quindi lavoratori di pubblica utilità o socialmente utili, ritenendo che questi lavoratori costituissero una categoria a parte, non venissero direttamente ricompresi nell'applicazione di queste disposizioni e potessero essere configurati come tali. La nozione invece di chi sia un lavoratore a tempo determinato, abbiamo detto, non si dà una nozione del contratto, ma si rinvia alle regolamentazioni nazionali, specificando però che queste non possono spingersi, no, a determinare delle esclusioni eccessive che finiscano per rendere inutile le previsioni della direttiva. Quanto invece alla nozione di chi è un lavoratore a tempo determinato, questa definizione, questa indicazione la troviamo nella clausola 3.1 dell'accordo quadro allegato alla direttiva, che include in questa definizione una persona con un contratto, un rapporto di lavoro definiti direttamente tra datore di lavoro e lavoratore, il cui termine è determinato da delle condizioni oggettive, quali il raggiungimento di una certa data, il completamento di un compito specifico o il verificarsi di un evento specifico. Così viene individuata la nozione di chi sia un lavoratore a tempo determinato. E la Corte di Giustizia poi è andata calando, no, nelle realtà e nei singoli casi che adesso sono stati proposti, ha chiarito che comunque la nozione non è applicabile solo ai lavoratori del settore privato, ripeto, ma anche ai lavoratori del settore pubblico. Questa clausola, attenzione, ha un valore, e anche questo l'ha detto la Corte di Giustizia, esclusivamente definitorio e non impone agli Stati membri,
alcun obbligo relativo alle norme nazionali che siano applicabili alla conclusione del primo contratto di lavoro a tempo determinato tra le parti. Anche questo è stato un tema estremamente discusso all'indomani dell'attuazione in Italia della normativa, o meglio, all'indomani di quell'intervento che tanto fece discutere operato dal governo Berlusconi con il decreto legislativo 368 del 2001, nel quale, prendendo spunto, richiamando la necessità di attuazione della direttiva, in realtà il governo Berlusconi dell'epoca mise in atto, no, quel processo di intervento di riforma generale della materia che si tradusse nella famosa introduzione, no, della causalona giustificatrice per la stipula di questi contratti. Si discusse tanto all'epoca, con un contenzioso anche ampio portato avanti in varie sedi, su cui qui non c'è il tempo di ritornare, proprio perché il tema del contender era: ma le norme della direttiva europea, dell'accordo quadro europeo, si applicano anche al primo contratto a termine o solo ai contratti successivi al primo tra le stesse parti? E alla fine l'indicazione e la conclusione della giurisprudenza fu in questa seconda direzione, proprio perché il centro della direttiva riguarda proprio la prevenzione degli abusi e l'ostacolo alle reiterazioni del contratto a termine, che possono portare a una situazione di precarietà eccessivamente protratta nel tempo del lavoratore o della lavoratrice, quindi agli abusi che il diritto europeo vuole prevenire. Quali sono i settori di attività? L'ho già detto, la Corte di Giustizia stessa ha precisato che la direttiva ha una portata generale, quindi include tutte le categorie di lavoratori a termine, tutti i settori di attività, incluso il pubblico impiego, su quale la Corte è intervenuta più volte, su casi di vari paesi, tra cui i casi italiani. Ho già ricordato Mascola, ad esempio, ma abbiamo anche altri casi famosi, e non solo italiani, il caso Gaviero, il caso Adeneler, poi di nuovo il caso Marrosu, che è un caso nostro. Quindi la giurisprudenza della Corte spazia molto, ha spaziato molto in questi 25 anni tra diversi paesi, a riprova di come abusi o tentativi di aggiramento o difficoltà di attuare pienamente i principi antiabusi e i principi contro le discriminazioni si ritrovassero in tanti paesi, anche paesi con situazioni di sviluppo economico, livelli occupazionali molto diversi, perché i casi importanti hanno riguardato non solo l'Italia o la Grecia, ma hanno riguardato anche la Germania, hanno riguardato la Spagna, quindi ci sono stati tanti interventi in questa materia, e via via la Corte di Giustizia ha dovuto specificare appunto che l'ambito di applicazione va inteso in senso ampio, quindi certo ci rientra il pubblico impiego, rientrano i lavoratori della scuola, rientrano i lavoratori marittimi, addirittura si è occupata dei giudici di pace italiani, quindi c'è stato anche un intervento così interpretativo e di chiarimento della portata ampia di questa nozione, che è stato portato avanti nel tempo in modo molto importante. Andiamo ai due principi fondamentali, perché il tempo è anche un tempo che ho a disposizione contenuto. Innanzitutto il principio di non discriminazione. Scusate, sento un eco. Vi dicevo che il centro della materia, intanto saluto la professoressa Pasqualetto che forse ci sta raggiungendo, è data dalle clausole, ciao Elena, numero 4 e numero 5. Innanzitutto, allora, prendiamo in esame la clausola numero 4. La clausola numero 4 è quella che si occupa del principio di non discriminazione. Possiamo dire che buona parte degli interventi normativi dell'Unione Europea, anzi, gli interventi normativi dell'Unione Europea in tema di lavoro atipico, mi prendo questa licenza, hanno al loro centro fondamentalmente l'affermazione della necessità di tutelare, rafforzare il principio di non discriminazione verso le categorie dei lavoratori precari o atipici, che siano i lavoratori a termine, in altro modo gli somministrati, i lavoratori part-time, che non sono necessariamente lavoratori precari, ma che sono sicuramente lavoratori, anch'essi bisognosi di tutela, se non fosse
per il fatto che sappiamo che in Europa, come in Italia, in gran parte sono lavoratrici. Quindi in tutti questi interventi il principio dell'attenzione, dell'affermazione del contrasto alle discriminazioni è parte centrale dell'intervento, e questo avviene ovviamente anche nell'accordo quadro e nella direttiva sul lavoro a termine. Infatti la clausola 4 dell'accordo quadro afferma questo principio di non discriminazione e afferma che in base a questo principio, per quanto riguarda le condizioni di lavoro, i lavoratori a tempo determinato non possono essere trattati in modo meno favorevole dei lavoratori a tempo indeterminato comparabili, per il solo fatto di avere un rapporto di lavoro a termine, a meno che non sussistano ragioni obiettive. Capite che questa norma, questo principio, ci chiede poi di approfondire tutta una serie di questioni che riguardano ad esempio la nozione di condizioni di lavoro, chi sia il lavoratore a tempo indeterminato comparabile, e tutte queste sono altre questioni su cui le clausole dell'accordo hanno poi chiamato in causa un intervento interpretativo importante, massiccio negli anni. La direttiva sul lavoro a termine, l'accordo quadro sul lavoro a termine ha generato una giurisprudenza piuttosto cospicua a livello europeo. Rispetto ai temi che vi ho presentato, ad esempio, la nozione di condizioni di lavoro, no? Il principio di non discriminazione si applica alle condizioni di lavoro. Però l'accordo non definisce cosa siano le condizioni di lavoro. Abbiamo già detto che sono esclusi i regimi legali di sicurezza sociale, perché quella è una materia soggetta al coordinamento eurounitario, quindi ci muoviamo su un altro piano. E allora come interpretiamo questa nozione di condizioni di lavoro? La interpretiamo in modo restrittivo o possiamo interpretarla in un modo aperto, in un modo estensivo? Vi dirò subito che la Corte di Giustizia ha seguito questa diversa prospettiva, cioè ha negato che il riferimento alle condizioni di lavoro debba essere inteso in senso restrittivo, e quindi ha fatto una scelta interpretativa per cui ha affermato in diverse decisioni che questo riferimento alle condizioni di lavoro va inteso in senso estensivo, comprendendo tutti i benefici che vengono corrisposti da un datore di lavoro al lavoratore in relazione al rapporto di lavoro, in ragione del rapporto di lavoro. Quindi si è detto, è chiaro che quando parliamo di condizioni di lavoro e di tutela contro le discriminazioni dei lavoratori a termine nelle condizioni di lavoro, facciamo riferimento alla retribuzione, facciamo riferimento agli scatti di anzianità, facciamo riferimento alle indennità risarcitorie che vengono riconosciute ad esempio in caso di licenziamento, facciamo riferimento alle ferie. Tutti questi sono elementi, condizioni alle quali la Corte di Giustizia ha dedicato un'attenzione specifica con una serie di decisioni che sono andate appunto a sedimentarsi nel tempo, andando a costituire quel nucleo, no, interpretativo giurisprudenziale che noi possiamo ritenere definitivamente acquisito nel cosiddetto acquis communautaire, che passa anche attraverso le decisioni della Corte di Giustizia, perché sapete benissimo, credo, e quindi scusatemi per la ripetizione e i colleghi presenti ancora di più, che quando la Corte di Giustizia con una sentenza afferma un principio interpretativo, quel principio interpretativo poi vincola i giudici dei Paesi membri nelle loro decisioni. È bene ribadirlo, credo, di questi tempi, visto che permettetemi di dire che forse nelle settimane passate in materia di rapporti tra l'ordinamento interno e il diritto eurounitario, seppure in una materia diversa che quella della tutela dei lavoratori, delle persone, scusatemi, migranti, abbiamo anche ascoltato insomma delle affermazioni sulla gerarchia delle fonti e il rapporto tra fonte interna e fonte eurounitaria che quantomeno io credo hanno lasciato perplessi noi giuristi, e su questo poi non torno. Riprendo il filo. Dicevamo quindi nozione di condizione di lavoro ampia, la nozione di lavoratore a tempo indeterminato comparabile. Anche su questo la Corte di Giustizia è intervenuta più volte per chiarire la nozione che noi leggiamo nella clausola 3.2
dell'accordo quadro, e questa nozione riguarda un lavoratore con un contratto, un rapporto a durata indeterminata, appartenente allo stesso stabilimento o addetto al lavoro occupazione identico o simile, quindi non è richiesta la piena totale identità, ma può trattarsi anche di un lavoro simile, quindi qui vedete che c'è anche un po' una componente valutativa che deve essere considerata, tenuto conto delle qualifiche e competenze. Ovviamente potrebbe anche darsi il caso che noi non troviamo nello specifico in quello stabilimento un lavoratore a tempo indeterminato che potremmo definire comparabile. E quindi con chi viene effettuato il raffronto? Il raffronto in questo caso si dovrà effettuare guardando al contratto collettivo applicabile in mancanza, in conformità a quelle che sono le leggi, i contratti collettivi o le prassi nazionali. Queste sono le indicazioni che ci vengono. E la giurisprudenza sotto questo profilo ha chiarito, ha detto che attenzione, per parlare di comparabilità bisogna considerare un insieme di fattori, quindi si prende in considerazione la natura del lavoro, ad esempio, oppure le condizioni di formazione, le condizioni di impiego, quindi poi il giudizio concreto di comparabilità trova anch'esso delle indicazioni concrete, specifiche, dalla lettura di quelle che sono gli esiti della giurisprudenza della Corte di Giustizia che si è sedimentata nel tempo. Non rientrano invece nel campo di applicazione dell'accordo quadro, ci ha detto la Corte di Giustizia con una sentenza anche qui ormai risalente perché è il caso Vino del 2010, le eventuali diversità di trattamento tra lavoratori a tempo determinato di categorie diverse, perché la Corte di Giustizia ha detto che l'accordo quadro non ha l'obiettivo di armonizzare tutte le norme nazionali relative ai contratti di lavoro a tempo determinato, ma ha solo l'obiettivo di fissare con alcuni principi generali, dei requisiti minimi che garantiscano la parità di trattamento ai lavoratori a termine, proteggendoli dagli abusi di cui dicevamo prima. Quindi eventuali anche diversità di trattamento tra categorie diverse di lavoratori a termine, la Corte l'ha ribadito più volte, non rientra nel campo di applicazione della direttiva. Di cosa parliamo quando parliamo, infine, delle ragioni possibili, ragioni oggettive che possono fondare una disparità di trattamento? Perché naturalmente non tutte le disparità di diversità di trattamento tra lavoratori a tempo determinato e lavoratori a tempo indeterminato comparabili sono illegittime, sono vietate. Quindi vengono autorizzate, l'accordo quadro consente delle disparità di trattamento laddove ci siano delle ragioni oggettive. Ma anche su questo la Corte di Giustizia è tornata più volte in modo importante, sottolineando che il riferimento alla ragione oggettiva non vuol dire che si possa giustificare una disparità di trattamento tra lavoratori a termine e lavoratori a tempo indeterminato per il solo fatto che ci sia una norma interna che la prevede. Cioè la nozione non ritiene sufficiente la semplice previsione della disparità di trattamento da parte del diritto nazionale, non è quella la ragione oggettiva, no? Che può giustificare una disparità di trattamento. Invece la giustificazione della disparità va ricercata, dice la Corte di Giustizia, in elementi che siano precisi, che siano concreti, che siano oggettivi, che siano trasparenti, in modo da verificare se questa diversità di trattamento possa corrispondere a una realtà effettiva, a una realtà di cui possiamo valutare la reale necessità che possa fondare questa disparità di trattamento. Ad esempio, in alcune decisioni la Corte di Giustizia ha detto si può guardare alla particolare natura delle mansioni e questo potrebbe giustificare, si può ragionare sul perseguimento che però deve essere chiarito e giustificato dal Paese membro di finalità legittime di politica economica o di politica sociale, anche qui abbiamo una giurisprudenza molto corposa, abbiamo tante decisioni che hanno preso in esame la situazione regolativa, le normative di diversi Paesi membri per fare
appunto per dare delle indicazioni sotto questo profilo. Il riferimento a una semplice natura temporanea del lavoro, ha detto la Corte di Giustizia, non è di per sé conforme a questi requisiti, cioè non costituisce di per sé una ragione oggettiva, né, altro caso su cui dietro al quale spesso i Paesi membri si trinceravano, non può essere una ragione oggettiva una semplice considerazione di bilancio. Non è di per sé automaticamente in grado di giustificare una disparità di trattamento tra lavoratori a termine e lavoratori a tempo indeterminato. Quindi, tra le diverse ragioni obiettive che sono state considerate, ad esempio, ne ricordo alcune sempre prese dalla giurisprudenza, il fatto che il pubblico impiego richieda il concorso per l'accesso, oppure che ci possa essere una differenza tra l'estinzione del contratto di lavoro a termine e l'estinzione di un contratto di lavoro a tempo indeterminato. Quindi c'è certamente una flessibilità dell'accordo, la direttiva che l'accordo contiene, quindi dell'accordo quadro, quando si fa riferimento alle ragioni oggettive, vanno riempite di significato e ci può essere anche uno spazio ampio, ma all'interno di questo spazio, questo perimetro che definisce la Corte richiede che la ragione oggettiva sia determinata in modo chiaro, in modo preciso, certamente, ha detto la Corte, sebbene gli Stati membri abbiano una certa discrezionalità, tuttavia poi queste scelte regolative nazionali non possono essere sottratte al controllo giurisdizionale, quindi c'è sempre poi la possibilità da parte del giudice interno di porsi la questione, di sollevarla e di proporla magari alla Corte di Giustizia. Vi ho detto che in questo appunto abbiamo una giurisprudenza cospicua. Così come è cospicua la giurisprudenza sul secondo aspetto che riguarda la regolamentazione euro-unitaria del contratto di lavoro a termine, cioè la clausola 5 dell'accordo quadro che si è occupata appunto dell'individuazione delle misure di prevenzione degli abusi. La clausola 5 ha imposto agli Stati membri di adottare, previa consultazione delle parti sociali e potendo tenere conto delle esigenze specifiche di certi settori, di certe categorie di lavoratori, si dice, misure dirette a prevenire gli abusi legati a una successione di contratti o di rapporti di lavoro a tempo determinato nel tempo. La clausola prevede la possibilità di scelte anche diverse dai Paesi membri o di combinazioni diverse di misure antiabuso, perché la clausola 5 dice che queste misure antiabuso possono o stabilire ragioni oggettive per la giustificazione del rinnovo di questi contratti a termine, oppure possono stabilire un numero massimo di rinnovi, oppure possono stabilire la presenza di una durata massima prevista per i contratti nella successione derivante dalla sommatoria dei diversi contratti. Quindi vedete che agli Stati membri è stato lasciato uno spazio di flessibilità tra questi diversi criteri che possono essere utilizzati singolarmente, possono essere combinati, ma rispetto ai quali, ad esempio, la Corte di Giustizia ha anche sottolineato che non necessariamente il contrasto all'abuso deve consistere solo nella fissazione di una serie di requisiti oggettivi, quindi le causali predeterminate, quello che era il modello della nostra vecchia legislazione del 1962. Ecco, non è necessario quel tipo di modello, ma si possono utilizzare anche le altre possibili scelte, magari anche combinandole tra loro. Vi dicevo che questa clausola è stata oggetto di un grandissimo contenzioso davanti alla Corte di Giustizia, chiamata più volte a precisarne i contenuti, l'ambito di applicazione, anche in diversi casi che hanno riguardato l'Italia, e la Corte è dovuta intervenire con tutta una serie di chiarimenti, a partire dal fatto che la clausola antiabusi si riferisce al contratto successivo al primo, non pone limiti al primo contratto, e poi per chiarire che agli Stati è data la possibilità di scelta tra i diversi criteri, non c'è una graduatoria di merito degli stessi o un criterio che debba essere necessariamente adottato o necessariamente
preferito, e quindi tutti questi sono elementi che sono stati predeterminati dalla giurisprudenza in via interpretativa, che ha dato delle indicazioni nell'applicazione ai Paesi membri. In caso di violazione, e tengo conto del tempo e cerco di avviarmi verso la fine, la normativa prevede che debba esserci un sistema di tutela, ma attenzione, anche qui le sanzioni non sono predeterminate, quindi dall'interpretazione dell'accordo quadro, quello che la Corte di Giustizia ha detto, e l'ho detto in particolare ad esempio in relazione al famosissimo caso Mascoli italiano, no, di una decina di anni fa, che riguardava le supplenze reiterate ripetutamente nella scuola pubblica, nel momento in cui la Corte di Giustizia ha detto in modo inequivocabile, attenzione, anche i lavoratori pubblici sono soggetti all'applicazione del sistema antiabuso della direttiva, però ha anche chiarito che non necessariamente la conversione del contratto deve essere l'unica misura prevista. La Corte di Giustizia ritiene che possa essere una misura, quindi non la esclude, non la ritiene non legittima dal punto di vista dell'ordinamento eurounitario, però non la ritiene l'unica misura possibile, quindi anche misure risarcitorie sono parimenti legittime, con una specificazione però importante, che la Corte da Mascoli in poi più volte ha ribadito nella sua giurisprudenza sul lavoro a termine, e cioè che le sanzioni previste debbano essere comunque sanzioni efficaci e sufficientemente dissuasive. Questo termine dell'adeguatezza, dell'efficacia, del fatto che la sanzione debba costituire, no, uno strumento che abbia questa forza dissuasiva nei confronti dei comportamenti non conformi, diventa poi il termine di paragone per valutare anche la legittimità dell'ordinamento interno, no, rispetto a quelle che sono le richieste di contrasto agli abusi del diritto eurounitario. E su questo appunto dico e preciso che più volte, anche in questi ultimi 10 anni, la Corte di Giustizia è tornata anche sotto il profilo sanzionatorio, guardando alla realtà dei diversi paesi, sottolineando più volte questo principio. Specifico ancora un paio di cose molto velocemente e poi vado a dirvi qualcosa proprio sugli ultimissimi esiti della giurisprudenza della Corte, visto che riguardano l'Italia. Ricordo che l'accordo quadro prevede anche quei diritti di informazione, di consultazione che noi troviamo ripetuti, ribaditi ormai da tantissimo tempo in tutte le direttive sociali. Quindi le clausole finali del nostro accordo quadro dicono che però, lo dicono anche nella misura del possibile, da un lato si chiede ai datori di lavoro di agevolare nella misura del possibile l'accesso dei lavoratori a tempo determinato a opportunità di formazione per aumentarne la professionalità, le qualifiche. Poi si prevede che i lavoratori a tempo determinato debbano essere presi in considerazione in sede di calcolo delle soglie, oltre le quali possono costituirsi gli organi di rappresentanza dei lavoratori, e poi sempre di nuovo però nella misura del possibile, e quando questo è il termine utilizzato nelle direttive europee, capite che ci troviamo di fronte a previsioni che possono avere poi un'efficacia vincolante del tutto relativa, perché non costituiscono un obbligo ma costituiscono un auspicio, sono disposizioni optative. Si dice anche che i datori di lavoro dovrebbero prendere in considerazione l'esigenza di fornire adeguate informazioni agli organi di rappresentanza dei lavoratori in merito al lavoro a tempo determinato. Poi alcuni paesi hanno tradotto nel loro ordinamento queste norme in modo più stringente, ma di questo magari vi dirà il collega Romei che parla dopo di me. Non voglio abusare del tempo, vado velocemente a concludere con qualche notazione sul dove siamo, perché lo diceva bene il professore Boscati all'inizio, noi adesso ci troviamo di fronte a una duplice situazione, no, in materia di lavoro a termine, che chiama in causa il nostro paese, lo chiama direttamente o in futuro lo vedremo di fronte alla Corte di Giustizia. Allora, direttamente il mio riferimento è alla sentenza che è appena intervenuta il 19 settembre del 2024
e la sentenza sul caso KV contro CNR, quindi riguarda un lavoratore del Consiglio Nazionale delle Ricerche, ed è una causa che trae origine proprio da un rinvio pregiudiziale operato dal Tribunale di Padova, quindi la sede che ci ospita per questo seminario. È interessante perché in questa vicenda, il caso di specie che il giudice Patavino ha ritenuto di proporre alla Corte, si trattava di un lavoratore che lamentava la mancata considerazione nel calcolo della propria anzianità di servizio al momento della stipula del contratto di lavoro a tempo indeterminato con il CNR di 3 periodi di lavoro a termine che egli aveva precedentemente svolto con lo stesso ente, con mansioni che erano analoghe in forza di 3 contratti successivi stipulati nel tempo. Dopo aver vinto un concorso, il ricercatore era stato assunto, ma questo periodo pregresso non era stato considerato al fine del calcolo dell'indennità di servizio e della retribuzione. Quindi l'anzianità pregressa non era stata considerata sulla base, affermava il CNR, della irretroattività da riconoscere alle disposizioni contenute nella direttiva 70 del 99. Il giudice italiano porta la questione alla Corte anche perché rileva la presenza di un contrasto giurisprudenziale in materia riguardo alla portata della clausola antidiscriminatoria dell'articolo 4. Infatti, in base a un primo orientamento, valorizzando il principio di irretroattività, si sarebbe dovuta escludere l'applicazione di una clausola siffatta ai rapporti di lavoro a termine che si fossero svolti prima dell'entrata in vigore della direttiva. Vi ricordo che l'entrata in vigore della direttiva di cui stiamo parlando avviene il 10 luglio del 2001, quello è il termine previsto per l'entrata in vigore della direttiva europea. Quindi si diceva non si può applicare, vige un principio di retroattività. Un secondo orientamento invece sottolineava il fatto che una norma nuova si dovesse applicare immediatamente, salvo deroghe eventualmente previste, agli effetti futuri delle situazioni che fossero sorte in vigenza della norma precedente, consentendo in questo caso di valutare ai fini del calcolo dell'anzianità complessiva del lavoratore, laddove assunto a tempo indeterminato, anche i periodi di lavoro a termine svolti e conclusi prima dell'entrata in vigore della direttiva. Questo è il nodo interpretativo. Il giudice italiano solleva la questione, la sottopone alla Corte di Giustizia e la Corte di Giustizia cosa ci dice? Rileva come questa situazione giuridica concernente la determinazione delle ripercussioni, no, dell'anzianità sulla retribuzione ricevuta dal ricorrente in forza del suo contratto a tempo indeterminato, avrebbe potuto rientrare, quindi ritiene che rientri nell'applicazione della clausola antidiscriminatoria di cui al paragrafo 4.1, appunto la clausola 4.1 dell'accordo quadro. In particolare mi soffermo su un punto perché non c'è il tempo di articolare di più, rinvio la vostra attenzione a un punto ben preciso di questa sentenza, la sentenza 19 settembre 2024, caso KV, è facilmente reperibile sul sito della Corte di Giustizia. Nel paragrafo 49 della sentenza la Corte dice in modo molto chiaro che l'anzianità è acquisita da un lavoratore in modo progressivo, anche qualora sia acquisita in forza di contratti che sono giunti a scadenza, e continua a contraddistinguere la situazione del lavoratore anche successivamente a tale scadenza. Pertanto, afferma la Corte, la durata di ciascun rapporto e la data in cui quest'ultimo si è concluso possono ritenersi prive di rilevanza con riferimento al calcolo dell'anzianità di servizio di un lavoratore, la quale presuppone in linea di principio che venga calcolata la durata complessiva dei periodi di attività lavorativa. La Corte conclude dunque dichiarando che la clausola 4, la clausola antidiscriminatoria, deve essere interpretata nel senso che essa osti a che l'anzianità di servizio maturata da un lavoratore in forza di contratti a termine eseguiti integralmente o parzialmente
prima della scadenza del termine di recepimento di questa direttiva, non sia presa in considerazione ai fini del calcolo della retribuzione al momento dell'assunzione a tempo indeterminato successivamente a tale data, a meno che questa esclusione sia giustificata da ragioni oggettive, ma abbiamo visto prima quali sono le ragioni oggettive nell'opinione della Corte. Quindi, dal punto di vista della primissima interpretazione, si può immaginare che questa decisione possa avere un impatto sul nostro ordinamento, anche di un certo rilievo, vedremo poi ovviamente nella pratica non applicativa, perché rende di fatto difficile ignorare, no, nel passaggio dal lavoro a termine al lavoro a tempo indeterminato presso il medesimo datore, i periodi di anzianità pregressi, fatto salvo la presenza di queste ragioni oggettive, ma abbiamo visto, no, che queste ragioni oggettive non potranno mai identificarsi solo nel carattere temporaneo dei pregressi rapporti. Non è questa una ragione oggettiva, bisognerà trovare degli elementi precisi, concreti, che giustificano la disparità di trattamento. In altri termini, di fatto sembra quasi che emerga una sorta di configurazione del rapporto come sostanzialmente continuativo, seppur frazionato in uno o più rapporti a termine, no, precedenti, ed è immaginabile che un contenzioso potrebbe originarsi a livello nazionale, potrebbe toccare in modo anche importante il pubblico impiego. Questa sentenza riguarda appunto un ente di ricerca pubblico e quindi uno dei punti importanti che potrebbe valorizzarsi all'interno di questo possibile futuro contenzioso, che diventerà secondo me centrale, sarà il tema della identità o meno delle mansioni svolte dal lavoratore interessato in questi passaggi. Nel caso di specie, da quello che noi evinciamo anche della sentenza della Corte, sembra esservi questa identità, no, del lavoro che svolgeva la persona interessata prima come lavoratore a termine e poi dopo l'assunzione a tempo indeterminato. Quindi è una decisione interessante sulla quale dovremo ragionare, magari sono curiosa di sentire poi anche il parere dei colleghi. La storia del contenzioso europeo naturalmente non finisce qui, ma qui sono io che finisco e vado a concludere, però vi voglio ricordare, lo ricordava bene il professore Boscati, che il 3 ottobre 2024 la Commissione ha comunicato al nostro governo l'intenzione di deferirci alla Corte di Giustizia, perché sulla base del fatto che ha ritenuto la Commissione che l'Italia non abbia posto fine all'utilizzo abusivo della successione dei contratti a tempo determinato a condizioni discriminatorie dei lavoratori a tempo determinato, in particolare l'ambito di cui si tratta è l'assenza di una progressione salariale incrementale basata sui precedenti periodi di servizio dei docenti a tempo determinato delle scuole pubbliche e anche che manchi un intervento deciso contro la successione di contratti di lavoro a termine con riguardo al personale tecnico, amministrativo ed ausiliario della scuola. La procedura era già stata aperta nel 2019, l'Italia aveva portato nel tempo qualche giustificazione, ma alla fine la Commissione, scusatemi, non le ha ritenute adeguate e quindi ha deciso, no, il deferimento alla Corte. Sappiamo che però adesso è intervenuto il cosiddetto decreto salva infrazioni, il decreto legge 16 settembre 2024 convertito qualche giorno fa, è stato ricordato, che come misura che dovrebbe disinnescare il contenzioso con le istituzioni europee, vedremo se sarà così, individua principalmente la possibilità del giudice di superare la misura massima del risarcimento previsto dalla legge, laddove però il lavoratore sia in grado di provare il maggior danno. Sarà decisivo questo tipo di indicazione ai posteri l'ardua sentenza? E io intanto però mi fermo qui e vi ringrazio molto per la pazienza e l'ascolto. Poi se ci saranno domande risponderò eventualmente. Grazie a tutti. Grazie alla collega Donin per la relazione veramente densa. Magari alla fine qualcosa dirò. Intanto passo per un saluto la parola alla collega Pasqualetto che è riuscita ad arrivare nel contempo. Poi direttamente Elena passi tu a Roberto la parola e poi riprendi dopo se vuoi alla fine. Ok, Ok?
Sì, Grazie. allora, grazie Alessandro, grazie Anna, grazie a tutti. Mi scuso perché ho avuto un incidente di tipo informatico, di collegamento, ma insomma sono arrivata. Allora io adesso non dico più nulla, ovviamente, perché è già stato detto l'essenziale per la presentazione di questa riunione, di questo incontro. E ringrazio anch'io ovviamente la professoressa Nunin, perché veramente ha saputo in pochi minuti delineare in maniera splendida il quadro, la cornice appunto euro-unitaria nel quale si collocano le norme, si devono collocare le norme interne, e quindi passo appunto la parola al professor Romei, che invece ha l'arduo compito di entrare nello specifico appunto della normativa interna con quella complessità di intrecci fra norme, aspetti ancora del rapporto non privatizzati, reclutamento, aspetti privatizzati, norme specifiche per il pubblico impiego, rinvii alle norme del settore privato in senso stretto, con le differenze legate al fatto che alcune riforme non sono state, diciamo, applicate al pubblico impiego, quindi non voglio togliergli ulteriore spazio perché so che le cose da dire sono tante. Quindi ringrazio, mi scuso di nuovo. Prego Roberto. Grazie Elena, buonasera, volevo ringraziare anch'io Anna e Alessandro per l'invito. Io spero di essere la metà bravo di quanto è stata Roberta nel dare un affresco di una situazione molto complicata come quella dell'intervento della legislazione della giurisprudenza dell'Unione Europea in materia di contratto a termine. E mi scuso anche delle pessime condizioni della mia voce, ma diciamo così è un male di stagione. Io cercherò, sempre se la voce mi assiste, di dare un quadro per forza di cose un po' riassuntivo della disciplina in materia di contratto di lavoro a termine nel rapporto di lavoro pubblico. Non insisterò sulle evoluzione che ha avuto questa disciplina, diciamo la darò per scontata sia per quanto riguarda il settore privato, si è passati appunto da una disciplina inizialmente molto restrittiva, da una serie di interventi che hanno puntellato lo scorso secolo, che hanno avuto l'effetto di rendere più flessibile questa disciplina, l'ultimo intervento del 2018 che ha segnato un passo verso la restrizione dell'utilizzo del contratto di lavoro a termine. E ora vedremo che cosa succederà. Questo ha qualche rilevanza per quanto riguarda il rapporto di lavoro, il contratto a termine, il rapporto nell'ambito del pubblico impiego? Sì e no. Sì, nel senso che anche la legislazione in materia di rapporto di lavoro rapporto a termine nel settore pubblico ha subito un identico processo verso una progressiva flessibilizzazione, ma poi ha segnato una netta divergenza rispetto al rapporto di lavoro privato. Innanzitutto, e questo per due ragioni, innanzitutto perché c'è una norma specifica che è l'articolo 36 del decreto 165. La norma specifica detta una disciplina che è per molti aspetti divergente rispetto a quella del rapporto di lavoro privato, e a mio avviso più stringente, più restrittiva. E la seconda ragione è che il legislatore del 2018, cioè quello del decreto dignità, quello che ha introdotto quindi una disciplina nuovamente restrittiva del contratto di lavoro a termine, ha dichiarato che la disciplina appunto in materia di lavoro a termine introdotta dal decreto del 2018 non è applicabile al rapporto di lavoro pubblico, e questo ha creato questa bizzarra situazione per cui un conto è la disciplina del rapporto di lavoro privato, che ne so, per quanto riguarda le condizioni previste per la posizione del contratto di lavoro a termine, l'articolo 19, altro conto è la disciplina del rapporto di lavoro a termine nel settore pubblico, che segue appunto delle proprie
dei propri percorsi. Quindi siamo dinanzi appunto ad una divaricazione di discipline che riguarda espressamente appunto il contratto di lavoro a termine nel settore pubblico. Quali sono le condizioni previste dall'articolo 36? Beh, le condizioni previste dall'articolo 36 del decreto 165 sono, come dicevo, delle condizioni piuttosto restrittive. L'articolo 36 esordisce con una prescrizione di principio molto importante, a mio avviso, cioè a dire, per le esigenze connesse con il proprio fabbisogno ordinario, le pubbliche amministrazioni assumono esclusivamente con contratti di lavoro subordinato a tempo indeterminato, seguendo le procedure di reclutamento previste dall'articolo 35. Quindi è una disposizione che in poche parole dice però, ci dà molte informazioni. Innanzitutto ci dice, e questo lo aveva già anticipato Roberta prima, che la forma ordinaria di rapporto di lavoro nel settore pubblico è il rapporto di lavoro a tempo indeterminato. Anzi, qui viene espressamente ribadito, perché si fa riferimento al fabbisogno ordinario. Per le esigenze connesse al fabbisogno ordinario, le pubbliche amministrazioni assumono con contratto di lavoro a tempo indeterminato, che è la forma normale, la forma comune, direi anche qualcosa di più, forse la forma tipica di svolgimento del rapporto di lavoro nella pubblica amministrazione. In questo senso depone l'avverbio esclusivamente, il secondo comma conferma questo atteggiamento restrittivo del legislatore nei confronti del contratto di lavoro a termine, allorché, e sul punto ritornerò poi più avanti, ci dice appunto che ribadendo ancora e con l'utilizzo dell'avverbio esclusivamente, e ci dice appunto che il contratto di lavoro a termine può essere utilizzato esclusivamente per ragioni di carattere temporaneo o eccezionale, quindi con una disciplina sicuramente molto più restrittiva rispetto a quella prevista per il contratto di lavoro a termine nel settore privato, perché a voler prendere sul serio la indicazione del legislatore e va presa sul serio, a mio avviso, qui stiamo dinanzi appunto a delle esigenze che debbono essere al tempo stesso che debbono essere temporanee o eccezionali, quindi delle maglie molto strette per il ricorso al contratto di lavoro a termine, che viceversa nell'ambito del rapporto di lavoro privato, ad esempio, è assolutamente libero nei primi 12 mesi. Si applica la prima domanda che occorre fare appunto a chi si applica questa disciplina. Beh, la risposta da un certo punto di vista è semplice: si applica a tutti i rapporti di lavoro a cui trova applicazione il decreto 165. Si applica ad esempio alle società partecipate, alle società pubbliche, e qui bisogna tener conto del fatto che le società pubbliche, le società partecipate sono destinatarie appunto di una loro disciplina contenuta nel decreto legislativo 175 del 2016. Decreto legislativo 175 del 2016 che fa riferimento, contiene delle indicazioni molto precise. Ci dice ad esempio al terzo comma dell'articolo 1 che la disciplina applicabile alle società di lavoro partecipate è la disciplina di diritto privato. All'articolo 19 ci dice ancora che i rapporti di lavoro sono regolati dalla disciplina privatistica, salvo le eccezioni che sono previste nel decreto 175. Questo ci consente di dire che la regola è quella dell'applicazione della disciplina del rapporto di lavoro privato. L'eccezione è viceversa, o per meglio dire, le disposizioni che si allontanano, che derogano a questa disciplina privatistica, sono delle disposizioni di carattere eccezionale e quindi di stretta interpretazione. Questo consente di dire che per quanto riguarda la disciplina del rapporto di lavoro a termine, salvo naturalmente le eccezioni per quanto riguarda ad esempio le procedure di reclutamento, la disciplina in linea generale è quella del rapporto di lavoro privato, è quella
quella del diritto privato. Naturalmente è necessario far riferimento alla procedure di reclutamento a cui le società a partecipazione pubblica si devono attenere in virtù appunto dell'articolo 19 del decreto 175, che parla appunto della necessità di prevedere appunto delle procedure di reclutamento e chiudendo appunto questa parentesi possiamo dire appunto che la legge impone delle procedure di selezione che siano che procedono lungo la falsariga dell'articolo 35 del decreto 165, ma che la cui mancata osservanza determina la nullità del contratto di lavoro, compreso il contratto di lavoro a tempo determinato, e quindi anche, a mio avviso, l'applicazione nel caso appunto di illiceità del contratto di lavoro a termine, la impossibilità della conversione del contratto di lavoro a termine con le società pubbliche per violazione appunto, perché questo potrebbe facilmente esporre ad un aggiramento dell'obbligo di cui all'articolo 19. Ritornando ora all'articolo 36, come è noto appunto per molto tempo il contratto di lavoro a termine è stato un contratto che era ancorato alla sussistenza di determinate causali, di determinate ragioni che erano alla base della possibilità di apporre il termine. Dapprima queste ragioni sono state indicate in maniera puntuale, la legge del 1962, poi a poco sono state soggette ad un processo appunto di generalizzazione, prima appunto lo ricordava Roberto il causalone previsto dal decreto 368 del 2001, ora il riferimento dell'articolo 36, le ragioni temporanee o eccezionali. Che cosa si intende per ragioni temporanee o eccezionali? Beh, la temporaneità diciamo così è abbastanza facilmente apparentemente abbastanza facilmente individuabile. Temporaneo è ciò che non è definitivo, ovviamente. La temporaneità deve attenere a delle situazioni di carattere organizzativo che rendano la necessità di usufruire della prestazione di lavoro non diciamo così, non una risorsa di carattere ordinario. Qui la situazione è piuttosto complicata, nel senso che a seguito di una serie di sentenze due sentenze della Corte di Giustizia, non in materia di contratto di lavoro a termine, ma in materia di contratto ma in materia di somministrazione, la Corte di Giustizia, proprio argomentando dalla necessità di evitare degli abusi, ha detto che la somministrazione di lavoro deve essere contenuta entro, non deve oltrepassare quello che ragionevolmente può dirsi essere un'esigenza di carattere temporaneo. Questa giurisprudenza è stata attuata, diciamo così, di questo principio ne è stata fatta applicazione da una sentenza, da due sentenze della Corte di Cassazione, di 2 o 3 anni fa, che hanno però operato un passo in più. Mentre la Corte di Giustizia fa riferimento alla durata del rapporto di lavoro in somministrazione e quindi dice la durata del rapporto non deve oltrepassare i confini di quello che ragionevolmente può dirsi avere natura temporanea, la Corte di Cassazione fa un passo in più e non fa riferimento all'esigenza, alla durata, ma fa riferimento all'esigenza, cioè a dire è l'esigenza che non deve essere temporanea, ed è un passaggio non da poco, nel senso che si può ritenere ad esempio che un'esigenza di carattere ordinario, di carattere stabile, a questa esigenza si possa far fronte attraverso ad esempio la stipula di contratti di lavoro a termine, ovvero attraverso altre misure. Se si ritiene che di seguire la giurisprudenza della Corte di Giustizia, l'utilizzo del contratto di lavoro a termine per far fronte a un'esigenza di carattere stabile, di carattere ordinario, sarebbe ammissibile a condizione naturalmente che la sua durata non oltrepassi quello che ragionevolmente può dirsi avere carattere temporaneo, cioè
per quanto riguarda il rapporto di lavoro pubblico i 36 mesi. Se viceversa si fa applicazione del principio enunciato dalla Corte di Cassazione, allora la questione è naturalmente una questione di carattere e le maglie appunto sono più strette. Comunque quello che si può dire è che certamente appunto la temporaneità non è di per sé sinonimo di eccezionalità, di straordinarietà, così anche l'esigenza appunto di carattere temporaneo o eccezionale, direi che appunto la eccezionalità non deve intendersi appunto anche in questo caso come un'esigenza di carattere assolutamente straordinario, è diciamo piuttosto una declinazione, secondo me, del concetto di temporaneità, nel senso che consente l'utilizzo, la stipula della posizione del termine anche in casi in cui l'esigenza appunto sia un'esigenza di natura temporanea. Qui c'è una giurisprudenza appunto che ritiene che ha applicato appunto il concetto di temporaneità, di eccezionalità con una certa larghezza. Ricordo appunto una sentenza piuttosto risalente della Cassazione del 2013, secondo cui appunto è stato ritenuto legittimo la stipula di un contratto a termine, sto leggendo dalla massima, per sostituire un numero indeterminato di lavoratori che nel periodo fruivano a turno di ferie, purché le giornate di lavoro svolte dai lavoratori a termine non fossero superiori al numero di giorni di ferie fruiti dai singoli dipendenti. Quindi si tratta appunto da questo punto di vista di una giurisprudenza che adotta un criterio più lasco dell'ultima giurisprudenza in materia di somministrazione. Ora l'esigenza appunto di carattere temporaneo eccezionale ci porta a interrogarsi appunto sui requisiti che deve avere il contratto di lavoro a termine. È necessario che queste esigenze siano specificate, è necessario che queste esigenze siano indicate solo in termini generali. Io riterrei che in base alla giurisprudenza che si è formata proprio sul decreto 368 del 2001 la risposta non possa che essere nel primo senso, e cioè a dire la individuazione precisa, specifica e circostanziata delle ragioni che giustificano la posizione del termine, perché non è sufficiente rifarsi appunto alla semplice esigenza di fare riferimento semplicemente e genericamente alla temporaneità delle esigenze, e quindi c'è un obbligo di forma che è particolarmente incisivo, anche perché grava sul datore di lavoro pubblico la specificazione delle ragioni che sono alla base del ricorso al contratto di lavoro a termine e l'onere della prova della sussistenza di queste ragioni. Quindi è necessario appunto che queste ragioni siano indicate in maniera specifica e circostanziata nel contratto di lavoro a termine, e quindi ad esempio per quanto riguarda una delle causali tipiche, la sostituzione di lavoratori aventi diritto alla conservazione del posto, che vengano indicate le generalità appunto del lavoratore, che si possa ricostruire insomma sulla base delle indicazioni contenute nel contratto di lavoro a termine la temporaneità delle ragioni che ne debbono essere alla base, e la giurisprudenza peraltro ammette quella che si chiama la sostituzione a cascata, cioè a dire la stipula di un contratto a termine per sostituire non la persona che è assente con diritto alla conservazione del posto, bensì la persona che è stata spostata su quella posizione di lavoro appunto per sopperire alla assenza della persona, e il contratto a termine serve appunto per sostituire il lavoratore o la lavoratrice che sono stati assegnati a quel determinato posto. È necessario in questo caso, e la giurisprudenza qualche volta lo ha richiesto, che vengano indicate sia il nome della persona
assente con diritto alla conservazione del posto sia anche il nome della persona a cascata, appunto, che in realtà è andata a sostituire la persona e ha lasciato libera una posizione di lavoro. Così anche un altro tipo di l'incremento di attività, un'altra ipotesi tipica di ricorso al contratto di lavoro a termine. In questo caso appunto la giurisprudenza non richiede delle ragioni particolari per non richiede appunto che si tratti appunto di interventi di incrementi di attività particolarmente rilevanti, ma è necessario che anche in questo caso sia chiaro la ragione che è alla base del contratto di lavoro a termine. Naturalmente anche in questo caso, anche nel caso del rapporto di lavoro a termine del pubblico impiego, è intervenuta la contrattazione collettiva con qualche indicazione interessante, sia per quanto riguarda le percentuali, come vedremo dopo, sia per quanto riguarda appunto le causali, cioè ha aggiunto una serie di ipotesi in cui è consentito il ricorso al contratto di lavoro a termine. Ad esempio ribadisce appunto la possibilità di stipulare un contratto di lavoro, facendo riferimento al contratto di lavoro del 2018 per le funzioni centrali, la possibilità di stipulare contratti di lavoro a termine per la sostituzione di lavoratori, per assicurare la disciplina, la cosiddetta sostituzione a cascata, prevede appunto la disciplina, la possibilità di stipulare un contratto di lavoro a termine in caso di personale assente per gravidanza o puerperio, prevede appunto tutta una serie di altre ipotesi, ad esempio attivazione di nuovi servizi, particolari necessità di amministrazione di nuove istituzioni, rinnovo proroga di un contributo finanziario, prevede una serie di causali in cui è consentito il ricorso al contratto di lavoro a termine, contiene una disciplina molto puntuale per quanto riguarda il principio di non discriminazione, che io declinerei piuttosto come principio di parità di trattamento più che di non discriminazione, e prevede una serie di ipotesi, una serie di requisiti per quanto riguarda la forma del contratto di lavoro a tempo determinato. La durata del contratto di lavoro, a termine nel rapporto di lavoro pubblico è più ampia che nel rapporto di lavoro privato, è di 36 mesi, nelle quali anche non continuativi, vanno comprese le proroghe, vanno comprese i rinnovi, nel computo vanno calcolati anche i contratti di lavoro in somministrazione. Nel pubblico impiego l'unica somministrazione consentita è la somministrazione a tempo determinato, a condizione appunto che si tratti di contratti che vengono stipulati appunto per le stesse mansioni e per le stesse per la stessa categoria. Quindi appunto una durata più ampia rispetto alla durata del rapporto di lavoro privato. Ci sono delle eccezioni per quanto riguarda la durata del rapporto di lavoro, nel senso appunto che non trova applicazione nei confronti del personale che svolge delle attività stagionali. Il limite può essere modificato dalla contrattazione collettiva, che però per quanto mi risulta non lo ha mai fatto. Si prevede la possibilità di un ulteriore sforamento del termine attraverso la stipula di un patto aggiuntivo della durata massima di 12 mesi a certe condizioni, e quindi insomma il disposto del legislatore è un disposto che dà una maggiore flessibilità alla pubblica amministrazione rispetto a quanto avviene per il rapporto di lavoro privato. Trova un'applicazione al contratto di lavoro a termine
termine nel pubblico impiego alcune limitazioni per quanto riguarda ad esempio ulteriori limiti, innanzitutto i divieti che sono previsti dall'articolo 20 del decreto 81, i divieti per quanto riguarda la impossibilità della stipula di un contratto di lavoro a termine per sostituire il lavoratore in sciopero, per sostituire o per nel caso in cui non ci sia stata l'adozione del documento di valutazione dei rischi. Ci sono delle limitazioni, dei limiti di contingentamento, e cioè a dire ci sono delle percentuali che vanno osservate in materia di ricorso al contratto di lavoro a termine, e sono normalmente dalla legge sono previste nel limite massimo del 20% del numero dei lavoratori a tempo indeterminato che siano in forza al 31 dicembre dell'anno precedente. Questi limiti possono essere modificati dalla contrattazione collettiva, che però, ripeto, non mi risulta finora che sia intervenuto sul punto. Il criterio di computo della percentuale dei lavoratori a termine, dei lavoratori assunti a tempo indeterminato, è, come si dice, il criterio per teste, cioè a dire indipendentemente dal tipo di rapporto full time o part time. E qui il criterio del full time equivalent non trova applicazione nella giurisprudenza e ritiene appunto assolutamente in orientamento assolutamente pacifico che il criterio di computo sia appunto quello per teste, e quindi un lavoratore ognuno vale un, insomma, in buona sostanza. Nel caso in cui l'ente pubblico abbia un numero di dipendenti inferiore a 5 unità, è comunque consentita la possibilità di stipulare almeno un contratto di lavoro a tempo determinato. Ci sono dei casi in cui questo limite di contingentamento non trova applicazione. Uno di questi casi, ad esempio, quello della sostituzione di lavoratori adibiti alla conservazione del posto, quello dei lavoratori stagionali, per i lavoratori con un'età superiore a 50 anni. Queste sono le indicazioni che si ritrovano nel decreto appunto 81 del 2015 ante 2018. Il limite percentuale non trova applicazione per quanto riguarda il rapporto di lavoro pubblico agli istituti pubblici di ricerca o gli istituti di cultura di appartenenza statale, ovvero enti pubblici o privati derivanti dalla trasformazione di determinati enti pubblici. Insomma, ci sono delle eccezioni che sono stabilite per quanto riguarda il limite appunto del contingentamento. Ripeto appunto, per quanto riguarda la individuazione dei requisiti formali, su questo mi sono già soffermato. I requisiti formali debbono essere presi con grande attenzione, debbono essere osservati non solamente per quanto riguarda la posizione del termine, cioè la durata del contratto di lavoro, ma per quanto riguarda tutte le condizioni che sono previste dalla legge affinché si possa effettivamente dar conto delle esigenze di carattere temporaneo o eccezionale. Il termine, tanto nel settore privato che nel settore pubblico, può essere individuato specificamente, cioè attraverso l'indicazione di una durata predeterminata, ovvero può essere desunto indirettamente come si dice, per relazione, ma in relazione appunto alla particolari eventi che possono determinare la individuazione, sia pure indiretta, del termine stesso. Il termine può essere prorogato, occorre distinguere la proroga dai rinnovi. La proroga è la prosecuzione del medesimo contratto di lavoro. Il rinnovo è viceversa la stipula di un nuovo contratto di lavoro. E qui c'è tutta una disciplina che è applicabile al contratto di lavoro a termine del pubblico impiego, che
che riguardava appunto il contratto di lavoro a termine nel settore privato, per quanto riguarda ad esempio non solo la durata che ribadisco è di 36 mesi, ma ad esempio il numero delle proroghe, che sono 5, sempre nell'arco di 36 mesi. È necessario appunto che nel caso di rinnovo di un contratto di lavoro a termine si osservi un periodo tra di 10 giorni o di 20 giorni tra la fine del contratto precedente e la stipula del contratto successivo, a seconda che il precedente contratto di lavoro abbia avuto una durata inferiore o superiore a 6 mesi. Ci sono appunto quindi una serie di limitazioni che riguardano la prorogabilità del termine. È prevista anche la possibilità che una volta raggiunto il termine massimo, questo possa essere eccezionalmente prorogato, la cosiddetta prosecuzione di fatto, ma entro limiti molto contenuti e attraverso una maggiorazione retributiva che non ma questa prosecuzione di fatto non può mai andare oltre il termine di 40 giorni. Per quanto riguarda poi le condizioni di lavoro, qui lo svolgimento del rapporto di lavoro, qui quanto ha detto Roberta prima mi esime dal dover entrare in maniera particolare sul principio di non discriminazione. Qui più che un principio di non discriminazione, secondo me siamo dinanzi a un vero e proprio principio di parità di trattamento, nel senso che la giurisprudenza intende il principio di non discriminazione, che è poi ribadito, che è presente non solo nella direttiva, ma è ribadito anche dalla legislazione nazionale, lo intende appunto come una tendenziale applicazione al contratto di lavoro a termine di tutti gli istituti che sono tipici e caratteristici del rapporto di lavoro a tempo indeterminato. Quindi non solo viene in considerazione il riconoscimento dell'anzianità pregressa, questa a mio avviso è una condizione dalla quale difficilmente appunto si può, diciamo così, è una conclusione dalla quale difficilmente ci si può staccare se si vuole evitare appunto l'incorrere nel principio, nella violazione del principio di parità di trattamento, ma ho previsto appunto ad esempio delle questioni che si sono poste per quanto riguarda il settore della scuola, una in particolare una sentenza dell'ottobre del 2023 della Corte di Cassazione, la 29961, per quanto riguarda la carta del docente, in cui la Cassazione ritiene che spetti sicuramente appunto proprio per il principio di parità di trattamento estensione anche ai docenti non di ruolo della carta del docente. In generale tutti gli istituti che sono previsti per il contratto per il rapporto di lavoro a tempo indeterminato sono estensibili anche al contratto di lavoro a termine. Questo è un principio che ripeto, la giurisprudenza in particolare per quanto riguarda poi certamente il contratto di lavoro a termine, ma anche il contratto di lavoro in somministrazione, ormai la giurisprudenza italiana ritiene applicabile in linea tendenziale, cioè a dire le deviazioni dal principio di parità di trattamento debbono essere sostanzialmente delle deviazioni di carattere eccezionale. Sempre per quanto riguarda lo svolgimento del rapporto, un aspetto importante riguarda la disciplina della prescrizione. La prescrizione, come è noto, insomma, ha avuto delle vicende piuttosto travagliate, la prescrizione dei crediti dei lavoratori ha avuto delle vicende piuttosto travagliate nel nostro paese. Adesso non rifarò la storia della prescrizione, della decorrenza della prescrizione a partire dal 1966, perché
la do per scontata. Mi limiterò semplicemente a dire che con una sentenza del 2022 la Corte di Cassazione ha ritenuto che nel settore, per quanto riguarda il rapporto di lavoro privato, mantenga validità il principio enunciato nel 1966 dalla Corte di Cassazione in ordine alla decorrenza del termine di prescrizione solo alla cessazione del rapporto di lavoro. Quindi 5 anni decorrono dalla cessazione del rapporto di lavoro. Viceversa, la Corte di Cassazione e la stessa Corte Costituzionale, per quanto riguarda il rapporto di lavoro pubblico, avevano enunciato un principio completamente opposto, e cioè a dire un principio in base al quale le caratteristiche tipiche del rapporto di lavoro pubblico e quindi la sua tendenziale stabilità fossero delle caratteristiche tali da consentire di distaccarsi dal principio enunciato dalla Corte Costituzionale nel 1966 e di ripristinare appunto la regola normale, ordinaria, per cui il termine di prescrizione decorre anche in costanza di rapporto di lavoro. Questa conclusione era stata mantenuta ferma dalla Corte di Cassazione anche a seguito della introduzione di una nuova disciplina per quanto riguarda le conseguenze del licenziamento, certamente la reintegra, ma la limitazione del risarcimento a 24 mensilità. La Corte di Cassazione aveva viceversa ritenuto che la previsione della reintegrazione assicurasse sufficiente stabilità al rapporto di lavoro anche in presenza di un contingentamento del risarcimento del danno. La Corte di Cassazione, sezione lavoro, con una sentenza del febbraio del 2023, la numero 6051, viceversa, si è posta il problema della estensione della decorrenza della prescrizione del rapporto di lavoro pubblico e, ritenendo la questione di particolare importanza, ha rinviato la questione appunto alle sezioni unite, le quali sezioni unite della Corte di Cassazione hanno ribadito il principio generale, cioè a dire hanno ribadito il principio in base al quale nel rapporto di lavoro pubblico la prescrizione decorre solamente alla cessazione del rapporto di lavoro. Ma che succede nel caso del rapporto di lavoro a tempo determinato? Ecco, nel caso del rapporto di lavoro a tempo determinato vige appunto un criterio un po' particolare, nel senso che se il rapporto di lavoro a termine è un unico rapporto e di natura legittima, in questo caso appunto la prescrizione decorre appunto dal momento in cui il rapporto di lavoro è stato instaurato. Perché? Perché la giurisprudenza ritiene che, non essendoci un diritto alla stabilizzazione da parte del lavoratore ed essendo d'altro canto impedito per il principio, per la regola del concorso pubblico, la conversione del rapporto di lavoro, il lavoratore non sia in una situazione di timore reverenziale, di metus, per utilizzare la diciamo così, terminologia della Corte Costituzionale, della Corte di Cassazione, tale da giustificare il differimento del termine prescrizionale. Laddove viceversa si sia dinanzi appunto a un contratto di lavoro a termine legittimo, ovvero alla ripetizione, alla reiterazione di contratti di lavoro a termine, in questo caso ritiene la Corte di Cassazione che il termine prescrizionale decorra solo dalla cessazione del rapporto di lavoro. Decorra solo dalla cessazione del rapporto di lavoro perché in questo caso ritiene la Cassazione, poi naturalmente si può essere più o meno d'accordo con quanto enuncia la Corte, e ritiene la Corte di Cassazione che in questo caso
lavoratore si trovi in quella situazione di metus dovuta proprio alla incertezza in ordine alla rinnovazione del contratto di lavoro a termine, che rende la sua situazione equiparabile a quella a cui aveva fatto riferimento la sentenza del 1966, e dunque questo imponga il differimento del termine prescrizionale. La Corte di Cassazione aveva giudicato su un caso di un lavoratore come si dice stabilizzato. Ora diciamo così, insomma, la necessità di osservare appunto di rispettare i termini mi rende impossibile parlare appunto della stabilizzazione, anche perché si tratterebbe appunto di una disciplina piuttosto complicata e piuttosto frastagliata. Qui faccio riferimento semplicemente ad diciamo, due aspetti che riguardano la stabilizzazione, e cioè a dire, innanzitutto, la stabilizzazione non è una misura sanzionatoria, cioè a dire non è la sanzione, la conseguenza di un contratto di lavoro a termine illegittimo. E stabilizzazione, dice la Cassazione, l'ho ribadito anche recentemente, faccio riferimento ad una sentenza del gennaio del 223 della sezione lavoro della Corte di Cassazione, la numero 297, dicevo, la Corte di Cassazione ha ritenuto che la stabilizzazione, ripeto, non è una misura sanzionatoria, ma è il frutto di una scelta discrezionale dell'amministrazione, quindi non è un'ipotesi di conversione del contratto di lavoro, ma è un'ipotesi in cui si prevede la stipula di un nuovo contratto di lavoro, e questo, secondo la Cassazione, conduce termina due effetti. Primo, che non c'è un diritto del lavoratore ad essere stabilizzato, ma questo, ripeto, è frutto di una scelta discrezionale della pubblica amministrazione. Secondo, che non c'è un diritto del lavoratore stabilizzato ad essere assunto nella stessa posizione professionale, nello stesso livello di inquadramento che aveva prima, proprio perché non si tratta di una conversione dello stesso rapporto di lavoro, ma si tratta appunto della stipula di un nuovo contratto di lavoro. Due parole ancora appunto per quanto riguarda appunto il regime dell'impugnazione. Anche in questo caso si registra una differenza rispetto al rapporto di lavoro privato, nel senso che l'impugnazione del contratto di lavoro a termine deve avvenire, come è noto, appunto entro termini che siano imposti a pena di inclemenza, e quindi deve avvenire entro 120 giorni l'impugnazione, ed entro i successivi 180 la proposizione di un'azione giudiziale. Io direi appunto che per quanto riguarda il contratto di lavoro a termine, almeno per quanto riguarda questa panoramica di carattere generale, che mi rendo conto un po' lacunosa, mi arresterei qui, anche perché temo di aver ormai esaurito il tempo a mia disposizione. Ringrazio della pazienza, mi scuso appunto dell'esposizione a volte un po' raffazzonata, e se ci sono domande proverò, diciamo così, a rispondere. Grazie. Grazie Roberto, non è stata assolutamente un'esposizione raffazzonata, la materia era tantissima e quindi ci hai dato veramente un quadro molto completo. Chiaro, ci sono 1000 piccole questioni che restano aperte, allora io, se posso, chiedo conferma ad Anna, ad Alessandro, approfitterei di questo quarto d'ora forse che resta per aggiungere qualcosa, no? E con uno sguardo un po' alla giurisprudenza interna questa volta, proseguendo un po' il discorso sul divieto di discriminazioni. Vedo Roberto preferisce parlare di parità di trattamento, ecco, noi siamo forse un po' più abituati a usare la formula della discriminazione perché è quella che utilizzano sia la normativa interna che quella eurounitaria. Ecco, quindi volevo, se posso appunto, fare riferimento ad alcune questioni aperte che mi sembra ci siano ancora su questo tema, che appunto emergono dalla giurisprudenza più recente.
E ho preso in considerazione in particolare 3 sentenze della Corte di Cassazione, abbastanza recenti, dalle quali appunto emerge come a volte questo tipo di discriminazioni appunto nei confronti dei lavoratori a termine nel pubblico impiego è frutto o di un'applicazione poco attenta in realtà delle regole sul contratto di lavoro, che non tiene conto anche delle regole antidiscriminatorie, oppure sono discriminazioni che si nascondono nella contrattazione collettiva, oppure a volte sono esplicitamente proprio autorizzate dalle norme di legge. Ecco, la prima questione, il primo profilo sul quale vorrei soffermarmi è venuto in evidenza in occasione di una recente ordinanza della Cassazione, è la numero 16.785 del 2003, che riguarda appunto il tema della nullità del contratto a termine con le pubbliche amministrazioni. Sentenza abbastanza famosa, anche molto criticata, perché appunto, come si è giustamente detto, non ha tenuto adeguatamente conto della disciplina sul divieto di discriminazioni per ragioni di genere, però secondo me può essere appunto considerata anche sotto il profilo delle discriminazioni nei confronti dei lavoratori a termine. Allora, il caso deciso era una sentenza del 2023, appunto 16.785, dicevo, riguarda una lavoratrice, era una psichiatra che era stata individuata da un'azienda sanitaria locale con una determinazione dirigenziale quale destinataria di un contratto a tempo determinato. L'azienda e la lavoratrice avevano sottoscritto il contratto, e in questo contratto si dava anche atto che la visita di idoneità all'impiego aveva dato esito positivo, e questa psichiatra avrebbe dovuto sostituire un medico assente, quindi il rapporto si sarebbe protratto fino alla data di rientro del titolare, se non che qualche giorno dopo la firma del contratto la lavoratrice ha comunicato il proprio stato di gravidanza, e allora a questo punto l'azienda sanitaria, considerata la natura delle mansioni che avrebbe dovuto svolgere e il fatto che queste mansioni rientravano fra quelle vietate alle lavoratrici in gravidanza perché si trattava di un lavoro di assistenza e cura degli infermi nei sanatori e nei reparti per malattie nervose mentali, per questo tipo di lavoro, l'articolo 7 del testo unico sulla maternità e sulla paternità prevede che sia vietato appunto durante tutta la gravidanza e anche per 7 mesi dopo il parto. E quindi in considerazione di questo l'azienda sanitaria ha dichiarato l'annullamento della determina dirigenziale, e quindi poi ha revocato il contratto, l'ha dichiarato nullo. Qui diciamo sono state usate anche formule diverse. Ne è nata ovviamente una controversia e 2 sentenze di merito che hanno dato torto alla lavoratrice, e poi la questione è arrivata alla Cassazione. Anche la Cassazione però ha respinto il ricorso della psichiatra, dicendo appunto che si trattava dell'assunzione di una lavoratrice in gravidanza per l'assegnazione a mansioni vietate, e dato che l'impedimento e il divieto ricorrevano sin dal primo giorno di lavoro e avrebbero coperto presumibilmente l'intera durata del rapporto a termine, ne derivava appunto la nullità del contratto. E dicevo appunto, sentenza molto criticata per motivi assolutamente condivisibili, sarebbe interessante fermarsi, non abbiamo ovviamente il tempo. È chiaro che qui si intrecciano delle esigenze confliggenti. La pubblica amministrazione giustamente ha l'esigenza di disporre di un lavoratore operativo, no? Per questa specifica sostituzione di un altro lavoratore assente. La lavoratrice che invece vuole il suo posto di lavoro, se l'è guadagnato sul campo, ha vinto una selezione, un concorso, e quindi ovviamente tutto quello che ne consegue in termini di retribuzione, contributi, poi eventuale diciamo stabilizzazione. Però appunto quello che si può sicuramente dire è che appunto tutte le corti hanno deciso questa causa senza considerare il diritto antidiscriminatorio, hanno ragionato solo sulla validità del contratto, non hanno tenuto conto dell'interferenza con le regole civilistiche e diritto comune del diritto antidiscriminatorio. È stato citato giustamente in realtà da un certo punto di vista, ma un po' miope, l'articolo 1418,2 del Codice Civile. La Corte a un certo punto dice che si tratta di una fattispecie posta all'intersezione tra l'ipotesi di una sostanziale impossibilità giuridica dell'oggetto e quella della illiceità della causa in concreto. E quindi, secondo la Cassazione, la pubblica amministrazione, nell'annullare la determina dirigenziale, nel revocare poi l'assunzione, ha agito in autotutela e in fondo si è limitata a far altro che non dare esecuzione ad un contratto che è radicalmente nullo. La Corte ovviamente fa poi anche altri discorsi legati al fatto che qui non si tratta solo di tutelare la lavoratrice in gravidanza, ma anche il neonato, e come appunto emerge dal fatto che il divieto
perdura fino a 7 mesi dopo il parto, quindi addirittura oltre i limiti ordinari di durata del congedo di maternità, però appunto la Cassazione non considera il diritto antidiscriminatorio. C'è un veloce cenno alla sentenza Teledenmark della Corte di Giustizia del 2001, ma la Cassazione la cita per dire che in questo caso non trova applicazione, perché quella era una sentenza sul licenziamento della lavoratrice in gravidanza, assunta appunto anche in quel caso per un contratto a termine, e quindi di fatto la Corte considera legittimo quello che in realtà anche in questo caso era un licenziamento discriminatorio, che sicuramente era stato attuato dopo che l'assunzione era avvenuta e sicuramente attuato nei confronti di una lavoratrice in gravidanza. Quindi la lettura della Cassazione finisce, secondo me, ma non solo secondo me, ma appunto altri commentatori prima di me molto bene l'hanno detto, per autorizzare discriminazioni nei confronti delle lavoratrici in ragione della maternità, diciamo, quindi discriminazioni di genere alla fine, ma è quello che ci interessa per i discorsi che stiamo facendo qui, anche discriminazioni nei confronti della lavoratrice assunta a termine rispetto a quella assunta a tempo indeterminato. Quindi andiamo contro anche il principio di parità di trattamento di cui all'articolo 25 del decreto 81 del 2015 e contro la clausola 4 dell'accordo quadro sul lavoro a tempo determinato, perché se si fosse trattato di una lavoratrice assunta a tempo indeterminato, il datore non avrebbe sicuramente fatto leva sull'impossibilità dell'oggetto, ma avrebbe fatto slittare in avanti la presa di servizio. Questa sentenza peraltro contraddice un precedente della stessa Cassazione, in realtà un po' risalente, del 97, dove la Corte invece aveva detto molto chiaramente che lo stato di gravidanza non è un ostacolo all'assunzione con contratto a termine, neppure se la lavoratrice si trova appunto in periodo di astensione obbligatoria. E quindi, come dicevo, a volte le discriminazioni nei confronti dei lavoratori a termine si nascondono, no, nella normativa, oppure appunto sono frutto di applicazioni un po' asettiche delle norme che invece, mentre invece si dovrebbe considerare appunto il contesto. Un altro caso, se ho tempo appunto velocemente, sempre deciso dalla Cassazione, riguarda la discriminazione, questa volta con riferimento al diritto allo studio, no? Quindi tutti quegli istituti che consentono, come sappiamo, ai lavoratori di crescere sul piano culturale, sul piano professionale, di continuare quindi a studiare, a formarsi anche, diciamo, se hanno un rapporto di lavoro. Su questi temi va riconosciuto che la contrattazione collettiva si è evoluta positivamente, perché in passato i contratti di comparto riconoscevano questi diritti ai permessi retribuiti per motivi di studio, ma solo ai lavoratori a tempo indeterminato. Poi invece ci si è resi conto che si trattava appunto di una violazione di questo divieto di discriminazioni o principio di parità di trattamento. Quindi i contratti collettivi oggi in vigore che declinano il principio di non discriminazione, lo fanno secondo me in maniera forse un po' timida, perché si preoccupano solo di declinarlo con riferimento al trattamento economico e normativo previsto dalla contrattazione collettiva vigente. Forse con un maggiore coraggio avrebbero potuto cercare di declinarlo anche con riferimento alle norme di legge, però vabbè, questa diciamo è così una valutazione molto personale. Ecco, dicevo, i contratti oggi, invece, appunto qui ho preso in considerazione il contratto collettivo delle funzioni legali, ma le norme sono praticamente identiche in tutti i contratti di comparto più recenti, prevedono che i lavoratori a termine con contratto di durata non inferiore a 6 mesi, continuativi, comprensivi di eventuali proroghe, possono godere permessi per esami e concorsi. C'è un po' il rinvio alla disciplina prevista per i dipendenti a tempo indeterminato, le formule usate sono molto ampie, si parla di concorsi, procedure selettive, comparative, procedure di mobilità, procedure selettive per i passaggi fra le aree, ovviamente limitatamente ai giorni di svolgimento delle prove, nella misura di 8 giorni all'anno, che vanno però poi riproporzionati, dice giustamente il contratto collettivo, tenendo conto di quella che è la durata temporale nell'anno del contratto collettivo stipulato. Anche l'istituto delle 150 ore previsto in favore dei lavoratori a termine e sempre però con un meccanismo di riproporzionamento. Mi sembra invece difficile che, e non viene infatti nominato espressamente dai contratti collettivi, per i dipendenti a termine di poter godere dei cosiddetti congedi per la formazione, che sono quelli previsti dall'articolo 5 della legge 53 del 2000, perché lì è proprio l'articolo 5 che chiede
al lavoratore che vuole usufruire di questa sospensione lunga anche del rapporto di lavoro, di avere un'anzianità di servizio di almeno 5 anni, e questa diciamo, è una cifra che non dovrebbe raggiungere mai un lavoratore a termine. Allora anche qui o si può pensare in realtà ad un riproporzionamento anche di questa precondizione, oppure si ritiene che la norma è discriminatoria, ancora una volta per violazione dell'articolo 4, della clausola 4 dell'accordo allegato alla direttiva, visto che, appunto, come è stato detto, è pacificamente una norma di applicazione diretta. E su questi temi, dicevo, c'è stata una sentenza, questa volta non è una sentenza recentissima, della Corte di Giustizia su un caso appunto di un lavoratore dipendente del Ministero che si era visto negare il diritto ai permessi per motivi di studio perché effettivamente all'epoca il contratto collettivo in vigore li riconosceva soltanto ai lavoratori a tempo indeterminato, e in quell'occasione la Cassazione ha richiamato il principio di non discriminazione e ha fatto riferimento non tanto alla clausola 4 dell'accordo quadro, ma alla clausola 6 dell'accordo, che parla del fatto che nella misura del possibile i datori di lavoro devono agevolare l'accesso dei lavoratori a tempo determinato a opportunità di formazione adeguate per aumentare le qualifiche, promuovere la carriera e migliorare la mobilità occupazionale. Quindi insomma, diciamo, in quell'occasione è stato necessario appunto un intervento specifico della Cassazione in applicazione di questo principio di non discriminazione, ma diciamo il problema mi sembra abbastanza risolto. Interessante è un passaggio, secondo me, in questa sentenza della Cassazione, non so se vi ho detto di che sentenza si tratta, è la sentenza 3871 del 2011, dove la Corte si ferma proprio sul significato della clausola di incompatibilità, che come sapete può rappresentare in realtà un ostacolo all'applicazione del pari trattamento. E dice bene la Cassazione, secondo me, che l'incompatibilità deve essere obiettiva. Deve riguardare non già la mera esistenza del termine di durata del contratto, e questo è abbastanza evidente, se no l'incompatibilità ci sarebbe sempre, ma la natura dello specifico rapporto, con la conseguenza che l'ostacolo che impedisce il riconoscimento di un determinato diritto non solo deve rivelarsi non eliminabile con frazionamenti temporali del trattamento, quindi con il sistema appunto del riproporzionamento, ma deve essere valutato in concreto in relazione alle specifiche modalità di svolgimento del rapporto, alle obiettive esigenze e finalità su cui si fonda la legittima posizione del termine e durata del contratto. Volevo fermarmi su una terza sentenza, ma mi sembra di capire che, vero Anna, il tempo non c'è. Tra l'altro la sentenza l'ha già citata il professor Romei, Roberto, ed è la sentenza recentissima della Corte di Cassazione sulla carta elettronica, no, per l'aggiornamento e la formazione del docente. E qui la Corte, diciamo, ha affermato, come lui bene ci ha ricordato, aggiungerei solo un piccolo dettaglio, che appunto la carta deve essere, diciamo, concessa anche ai docenti di ruolo. Ha fatto però una specificazione la Corte, solo quei docenti che hanno ricevuto un incarico annuale, quindi fino al 31 agosto, oppure i cosiddetti incarichi per docenza fino al termine delle attività didattiche. E questo la Corte lo ha fatto bene, direi, perché ha valorizzato un elemento importante della disciplina di riferimento, che è l'articolo 1,121 della legge 107 del 2015, la buona scuola, dove si parla appunto della formazione della carta docente, la si riconosce con riferimento alla didattica annuale, no? Quindi il parametro dello svolgimento della didattica nell'arco di un anno scolastico, diventa l'elemento che consente di dire che il lavoratore, il docente non di ruolo, è in realtà in qualche modo comparabile al docente di ruolo. La Corte non si è pronunciata, perché il caso di specie non glielo consentiva, sulla possibile estensione in realtà anche a supplenti con incarichi più brevi, quindi la questione resta, diciamo, aperta, e resta aperta anche perché il legislatore ha cercato di risolvere il problema con una recente, diciamo, normativa che ha esteso, ma solo per il 2023, la carta docente ai supplenti appunto con incarico annuale, però con una norma che è piena di buchi e di limiti, e quindi penso che la tematica tornerà sicuramente sui tavoli dei nostri giudici. Ecco, mi fermo qui, volevo appunto dare un po' uno spaccato anche sulla nostra giurisprudenza, e ringrazio di nuovo, diciamo, gli amici e colleghi che così bene hanno esposto il tema del contratto a termine del pubblico impiego. Alessandro, prego.
Grazie Elena, grazie a tutti voi, veramente, come dire, anche questo pomeriggio molto, molto bello e molto complete tutte le relazioni, da cui è emersa la complessità dell'ordinamento multilivello, nel senso dell'ordinamento unitario, ordinamento interno, proprio a volte complicato, perché nel 2018, ha diviso la disciplina del privato e del pubblico. Adesso c'è anche qualche studente che ci segue. La prima cosa che si dice a lezione è proprio questa: attenzione ragazzi, non andate in banca dati a cercare il testo finale, perché in realtà per il pubblico impiego c'è qualche cosa che è rimasto un po' indietro. Non meno rilevante tutta l'interpretazione della Corte di giustizia, in un contesto in cui separare pubblico e privato non è sempre semplicissimo, e nell'ambito del pubblico poi c'è il macro tema della scuola, che si affianca alle altre tematiche. E da ultimo, la giurisprudenza interna, e in maniera, come dire, chiarissima ha individuato come molte cose potrebbero essere viste anche facendo riferimento, o dovrebbero essere viste facendo riferimento ad altri istituti rispetto a quelli che sono stati utilizzati per arrivare a certe decisioni, e questo è un altro aspetto importante. La cosa che ho colto è questo, diciamo così, questo diverso uso semantico di Roberto, parità di trattamento, di Elena, discriminazione. Per chi mi conosce sono più vicino, come dire, a Roberto, cioè nel senso che credo che sia più un tema di parità di trattamento, perché in termini di però, voglio dire, questa è un'opinione anche culturale, ideologica, mia personale. Certo è che il contratto a termine nel pubblico impiego rappresenta, come ha detto bene Roberta prima, poi Roberto dopo ed Elena ancora, c'è un tema di eccezionalità ancora più eccezionale, se mi è consentito il passaggio, rispetto al settore privato. Tant'è che il 36, come richiamato, dice che alle esigenze ordinarie devo far fronte con quello che è un fabbisogno stabile. Questo è l'aspetto fondamentale. Un po' preoccupante, insomma, preoccupante sul possibile piano contenzioso è il concetto di temporaneità alla luce di quella che è l'interpretazione della Cassazione, perché sotto questo profilo in realtà potrebbe diventare, come dire, abbastanza difficile, abbastanza complesso. E quindi, voglio dire, un tema sul quale, un aspetto sul quale lavorare, è un tema che intreccia tante questioni, una tra le altre, indicata da Roberto, è quella delle stabilizzazioni. Questo è l'altro, come dire, l'altro tema e l'altra questione. E vedremo come questo, diciamo, questo ridimensionamento di cui si sta parlando del turnover inciderà sul tema dei contratti a termine, perché questo, voglio dire, in un sistema in cui il personale è carente, comunque c'è una carenza di personale, come può impattare sull'utilizzazione delle tipologie flessibili, e in particolare del contratto a termine. Io francamente non ho nulla da aggiungere, perché, voglio dire, più di questo credo che non si potesse dire sul contratto a termine nel settore pubblico, e ringrazio vivamente Roberto ed Elena, cioè il professor Sanunin, il professore Romei, il professor Pasqualetto. L'ordine dovrebbe essere Pasqualetto, Nunin, Romei, ma insomma in ordine di apparizione, diciamo. E niente, passo la parola alla collega Zilli per ormai questo must delle conclusioni e del rinvio come dire, al prossimo incontro, che si terrà in quel di Pisa, se mi ricordo bene. Professore Boscati molto preparato, condividiamo questa schermata con i nostri ospiti e finalmente ci siamo tutti. Ringrazio tutte e tutti per il bellissimo pomeriggio, come sempre impariamo tante cose e già immagino come saranno i contributi scritti, lunghissimi, ricchissimi e davvero utilissimi. Bene, ha detto il professore Boscati, il mese prossimo continuiamo sul tema latamente del termine, perché parliamo di somministrazione di lavoro e accogliamo con grandissimo piacere la new entry di quest'anno, che è l'unità dell'Università di Pisa, con il collega professor Raffaele Galardi. E grazie ancora agli intervenuti di oggi, ci vediamo presto su Clip il 10 dicembre.